Bonjour les élèves, je suis là. Bien, aujourd'hui, nous allons étudier un nouveau temps verbal, c'est-à-dire le conditionnel présent. Quelle est la règle pour la formation du conditionnel présent? Je vais vous la dire tout de suite. Il faut ajouter au radical du futur les terminaisons verbales eis, eis, eit, ions, iet, aient. Domanda, question. Est-ce que ces terminaisons verbales vous parlent? Vi dicono qualcosa, ces terminaisons verbales? Bah oui, ce sont les mêmes de l'imparfait. Eis, eis, eit, ions, iet, aient. Sauf que, mentre per formare l'imperfetto, nous enlevons la terminaison de l'indicatif nous, pluriel, et nous ajoutons la terminaison là, nous prenons le radical du futur. Quindi il stesso modo in cui noi prendevamo la stessa radice del futuro, con cui formavamo il futuro, solo che non aggiungiamo le desinenze del futuro, ma quelle appunto dell'imperfetto. Quindi diciamo che il condizionale si forma come se fosse una fusione di futuro e imperfetto. E quindi come fa, come suona questo condizionale? Facciamo una prova. Non so, prendiamo un verbo regolare del primo gruppo, parler, il solito parler, proviamo a coniugarlo. Come si faceva il futuro? I verbi regolari si prendeva tutto l'infinito. Era parler, vi ricordate? Io parlerò, era je parlerai. Parlerai, quindi è l'infinito, più le desinenze eis, eis, eit, ions, iet, iont. Quindi io parlerei, je parlerai. Tra l'altro suona proprio come il futuro, salvo che c'è una S che non si sente ovviamente nell'orale, però nello scritto c'è. Quindi io parlerei, je parlerai. Tu parleresti, tu parlerais, lui parlerebbe, il parlerait. Noi parleremmo, nous parlerions. Voi parlereste, vous parleriez. Loro parlerebbero, il parlerait. Ok? Quindi anche in questo caso, come nell'imperfetto, le prime tre desinenze si pronunciano come l'ultima. Quindi è. Nel vostro libro c'è la spiegazione con gli esercizi. Page 20. Non, page 20, il y a un exercice, excusez-moi, c'est page 19. Voilà. Page 19, le conditionnel présent. Qui vi elencano anche i casi in cui si usa il condizionale. Potete anche leggerli, ma se noterete sono esattamente gli stessi per i quali si usa il condizionale in italiano. Quindi per esprimere un'eventualità, una probabilità. Léo devrait aller en France cet été. Léo dovrebbe andare in Francia. Per esprimere un desiderio, je voudrais tellement être en vacances. Vorrei così tanto essere in vacanza. Per fare una proposta, on pourrait aller au restaurant mexicain ce soir. Si potrebbe andare, un condizionale del verbo pouvoir, potere. Per dare un consiglio, tu es enrhumé, tu ferais mieux de te couvrir. Sei enrhumé, vi ricordo, c'è qui dentro la parola rhume, raffreddore, quindi raffreddato. Ecco qui il condizionale, tu ferais mieux, faresti meglio, faresti meglio a coprirti in italiano, in français, de te couvrir. Per chiedere gentilmente qualcosa. Quando ordiniamo al bar, chiediamo ad esempio, je voudrais un verre d'eau, un bicchiere d'acqua. Qui vi fanno un altro esempio, è una richiesta. Vous pourriez, voi potreste, m'aider, aiutarmi, per favore, s'il vous plaît. Quindi ecco qua il condizionale, vous pourriez. Se vi ricordate il futuro, il condizionale sarà una passeggiata. Per riferire a un'informazione non confermata, ad esempio, violent séisme au Japon, il y aurait plusieurs dizaines de morts. Quindi violento terremoto in Giappone. Il y aurait, questo è il y a al condizionale, il y aurait, ci sarebbero,
secondo le fonti, secondo le informazioni. Nei telegiornali si usa questo tipo di condizionale, negli articoli di giornale, ci sarebbero diverse decine di morti. Oppure una situazione fittizia. On vivrait sur une île, on ne travaillerait pas, on se baignerait, on mangerait du poisson. Per dire, nel mondo, il mio mondo ideale, cosa si farebbe? Qu'est-ce qu'on ferait? Si vivrebbe su un'isola, non si lavorerebbe, ci si farebbe il bagno e si mangerebbe pesce. Anche questo è anche il mio mondo ideale, devo dire. Bene, quindi qui dobbiamo distinguere verbi regolari e irregolari, no? Abbiamo detto nei verbi regolari basta aggiungere all'infinito le desinenze, je parlerai. Nei verbi irregolari bisogna ricordarsi come si faceva il futuro dei verbi irregolari. Allora, qui nel vostro libro, qua sotto, sempre a pagina 19, avete da coniugare sia i verbi regolari che i verbi irregolari. Aimer, regolarissimo, choisir, regolare, prendre, irregolare, ino, perché c'è una piccola eccezione, devoir è molto irregolare. Allora, provate a coniugarli, se non siete sicuri trovate le coniugazioni anche sicuramente, andate a rivedere nel libro di prima come si faceva il futuro, le potete trovare anche su internet se no. E guardate bene su Argo perché lì vedrò altri esercizi e dei compiti. E studiatevi bene le conditionnel. Au revoir les élèves.